bevi quando hai qualcosa da festeggiare e vuoi metterci un pizzico di euforia in più bevi bevi quando dovresti essere felice ma non lo sei bevi bevi perché hai il bisogno di endorfine bevi bevi perché una bella sbornia ci vuole ogni tanto bevi ogni sabato meglio ancora se bevi ogni giorno bevi bevi quando accade qualcosa di brutto come se così facendo potessi vomitarlo via bevi bevi perché sei un adolescente bevi perché ormai sei un uomo bevi perché sei una donna moderna bevi bevi perché è il vostro anniversario perché è natale bevi perché il tuo compleanno e il fottuto tempo vola via bevi perché cominciano le ferie bevi bevi perché ora di tornare al lavoro bevi bevi per brindare non si fa mai con l'acqua bevi bevi per fare delle battute su quanto bevi bevi per riempirti di spavalderia e per contrastare l'umiliante problema dell'eiaculazione precoce bevi perché ormai hai dei problemi di erezione bevi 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 perché sei libero bevi bevi perché sei schiavo del tuo posto di lavoro bevi bevi perché sei schiavo di te stesso bevi bevi perché lo fanno tutti bevi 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 per assecondare l'opinione degli altri e bevi per liberarti dell'opinione degli altri bevi bevi per sentirti una rock star bevi perché non sai suonare nemmeno un accordo bevi per sentirti uno scrittore maledetto bevi bevi per far accadere finalmente qualcosa bevi bevi per fare qualche cazzata per avere la scusa per provarci bevi bevi per cantare a squarciagola bevi perché è questa la nostra cultura bevi bevi per far finta che non sia colpa tua bevi bevi perché sei arrivato o perché non hai mai avuto nessuna destinazione bevi bevi perché tuo nonno faceva la grappa in cantina bevi bevi perché tuo padre se lo faceva sempre un goccetto bevi bevi perché ormai la giovinezza se n'è andata bevi bevi perché non riesci a volare e vuoi che almeno il mondo ti traballi sotto i piedi bevi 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 sopra ogni nuova cicatrice bevi bevici sopra e nel dubbio bevi ancora bevi ogni volta che non hai il coraggio di cercare di cambiare la tua vita bevi bevi per vedere tutto più sfocato bevi bevi ogni volta che vuoi mandare dio al diavolo birra vino vodka grappa gillemon rum mojito martini whisky bevi qualsiasi cosa perché sul fondo di una bottiglia c'è tutto quello di cui hai bisogno e che hai ma che non riesci a trovare dentro la tua testa